ciao cazzo sono andato dove cacchio sono andato oh poveri noi mi hai capito che cazzo ho fatto no non gli ho dato vieni più indietro è peggio se vai da lì o la fai dove sei te ma è stupido si scappa via il dietro cazzo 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 Oh, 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 oh C'è mollato perché è mollato, devi dare un pelino di cuore Gosp 창, da che forzo andrò? Gosp' di là prossima volta usciamo di lì facciamo il coso entriamo al cancello e saliamo fai prima e chi è? e chi è cazzo? è scivola e ma vedi la sua ha meno spinta gliela tiene continua e viene fuori è come il quattro tempi stess perché il freno arriva lì perché se la tira va così uguale a me stess uguale hai fatto uguale a me gli hai dato tanto sotto e poi a metà ti scivola via devi stare più a sinistra chiudi eh Ale guarda che arriva l'Ale stacca a te no è buona va a finire che ti piace dopo guarda che arriva su forte lui guarda che cadevo no lì lì arrivavi ti auguro di non cadere ti guardo arrivavi lì non arrivavi da un'altra parte così ti guarda ti vede devi riprendere beh ma lì come cazzo lo prendo qua sì se mi viene addosso ma lì dove ti prendi in su Ale dobbiamo andare in su eh questa è una bella alternativa se riusciamo a mettere lì qualcosa salire lì che fai fatica no dove che non cadi grazie